molto più elegante e raffinato. Vedrete che è super veloce e possiamo realizzarlo in 5 minuti per qualsiasi evento a cui siamo in ritardo. E spero che vi piaccia. Anche qui, come vedete, toni un pochino più autunnali che estivi, ormai i colori, diciamo, non mi garbano più. E spero che questo video vi piaccia. Un bacio, al prossimo! Allora, dalla Naked Basic utilizzo questo colore qua, il WOS, e lo vado a mettere su tutta la parte bramobile. Con un pennello grande da sfumatura vado a prendere sempre Naked Basic, il primo colore questa volta, Venus o Venus. Lo prendo con un pennello così grande perché semplicemente voglio dare un po' più luce all'ombretto che ho appena messo e non voglio il colore pieno, vero e proprio. Ora prendo Faint, il marrone, e molto delicatamente con movimenti circolari lo applico tra palpebra mobile e palpebra fissa. Crave, con un pennellino a punta, appena così, prendo questa volta il nero e lo vado a mettere solo nella parte finale, vedete, per accentuare l'allungamento dell'occhio che poi andremo a fare. Vado a mettermi anche un po' all'attaccatura delle ciglia inferiori. Tiro verso la tempia fino a collegarmi con la parte che ho fatto prima. Riprendo il pennello con cui ho messo Faint, il marrone, e sfumo insieme i due colori. Vado a mettere l'eyeliner, io utilizzo questo di Urban Decay, il 24/7 Waterproof Liquid Eyeliner. L'ho preso perché l'avevo visto una volta utilizzare dalle Pixie Woo e ne parlavano benissimo. L'unica cosa che ho rimasto titubante è dal fatto che ha il pennellino quello lungo e sottile. Ho detto no, sarò incapacissima, e invece, ragazzi, devo dirvi che si mette molto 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 bene. Bisogna avere solo un pochettino di pazienza. Naked 1, prendo il colore dorato, Half Baked, che bagno con un po' di neve, nebbia, diciamo, con neve fissante, e vado a creare un punto luce all'interno dell'occhio, pastello avorio all'interno dell'occhio.
Piega ciglia e come mascara utilizzo le volume di Chanel. Come fard uso Magic Potion di neve. Come contorno labbra utilizzo il pastello vino di neve. Vado a mettere come rossetto Craving di MAC. Con un pennellino prendo un gloss fucsia, questo è di Kiko, un Unlimited Lip Gloss, e lo metto solo al centro delle labbra, superiori e inferiori.